Gentili ascoltatrici e ascoltatori, un cordiale buonasera a tutti da Mimmo Siena con gli ottavi di finale del mondiale brasiliano. Come avete visto abbiamo anche inaugurato la nostra nuova sigla di Speciale News, dunque il battesimo del nostro nuovo telegiornale mondiale non poteva essere davvero più positivo di così. Allora, il mondiale brasiliano ci ha regalato nel suo primo ottavo di finale, che si è concluso da poco a Belo Horizonte, il successo del Brasile sul Cile per 3-2 dopo i calci di rigore, al termine di 120 minuti entusiasmanti in cui le due squadre hanno veramente dato il meglio di sé. Il vantaggio del Brasile arrivava al 17° minuto del primo tempo grazie all'attaccante del Paris Saint-Germain David Luiz, ma il pareggio del Cile arrivava al 32° minuto del primo tempo. Un erroraccio della difesa brasiliana consente ad Alexis Sanchez, ex giocatore dell'Udinese, di infilare per l'1-1. Tante occasioni da gol maturate nel corso sia del secondo tempo regolamentare che dei tempi supplementari. Alla fine poi si va ai rigori, il Cile ne sbaglia 3-2, il Brasile 2 ed esulta dopo tanta sofferenza. Dunque è la squadra di Felipe Scolari la prima che si qualifica per i quarti di finale, la seconda uscirà dal confronto in programma tra pochi minuti alle 22 a Rio de Janeiro tra Colombia ed Uruguay. Parliamo adesso anche della nazionale azzurra di calcio, perché lunedì prossimo a Roma ci sarà il Consiglio federale che dovrà decidere il successore di Cesare Prandelli, ma anche e soprattutto cercare di disinnescare la mina legata alle dimissioni del presidente federale avete annunciate dopo la sconfitta contro l'Uruguay. Secondo alcune voci ci sarebbero pressioni sullo stesso Abete affinché rimanga al suo posto, ma la situazione non è evidentemente di facile soluzione. Bisognerà effettivamente capire dal contesto di lunedì prossimo come andranno le cose e se sostanzialmente si riuscirà a trovare un'intesa per questa situazione. In chiusura ricordiamo i due quarti di finale, anzi 2 ottavi di finale, scusate, in programma domani. Si tratta esattamente alle 18 a Fortaleza di Olanda-Messico e poi alle 22 a Recife di Costa Rica, Grecia. Naturalmente domani avremo tutti gli approfondimenti sulle due partite che si sono svolte, almeno la prima che si è svolta e che si è conclusa poco fa, ed ci ho spiegato il motivo del ritardo della nostra nuova veste grafica di Speciale News, e poi naturalmente domani con anche la cronaca della partita che comincerà tra poco tra Colombia ed Uruguay. Grazie per la vostra attenzione, buon proseguimento di serata e a domani.